Gesù Cristo non aveva bisogno di leggere niente, perché lui è la parola vivente, lui è il verbo di Dio, lui sa tutto, però, come dice la Bibbia, nel suo corpo umano lui imparò e lo vivere, ok? Allora, come dicevo, ci sono delle cose nella Bibbia che noi non possiamo interpretare e formare una dottrina da quel versetto lì. Per noi capire tante cose nella parola dobbiamo leggere il capitolo intero. Dobbiamo anche vedere perché Gesù ha detto questo in quell'epoca, perché Gesù, come si chiama, l'Apostolo Paolo ha detto così cos'ha, perché ha vietato tale cose, perché ha detto, si è espresso in una maniera che uno dice, wow, però come mai? Allora, noi dobbiamo leggere, fratelli cari, anche la storia, l'epoca dove erano loro contemporanei, capito? Per esempio, il velo nella donna. La donna deve usare il velo obbligatoriamente. L'Apostolo Paolo le sta dicendo a tutte le donne del mondo intero, della Chiesa di Cristo, nel mondo intero, di che dobbiamo usare il velo in testa alle donne? No. Sentiamo, ho scritto qua perché per farvi capire bene e non sparire tanto con questa lingua italiana. Dice così, in Corinto, è stato lì dove l'Apostolo Paolo le ha detto alla donna di usare il velo in testa. Dice, in Corinto l'80% delle donne erano prostitute. Prendete nota, che adoravano la dea greca Epafrodita. Erano anche sacerdotesse e avevano rapporti sessuali dentro del tempio con gli uomini che entravano lì, ok? Le donne di Corinzi, l'80% erano delle prostitute che lavoravano nel tempio come sacerdotesse nel tempio di Epafrodita. Avevano relazioni sessuali con gli uomini che andavano lì. Ok? E che facevano, come le persone di quell'epoca sapevano che quelle donne erano prostitute, sapete perché? Perché si rassavano i capelli, toglievano i capelli, rimanevano, come possiamo dire, calva, senza capelli, rassati allo zero. Ok. Allora, tutte le persone sapevano che quelle lì erano prostitute perché si rassavano i capelli, ok? Si differenziavano dalle altre donne, ok? Secondo la Bibbia, se c'è qualcosa di femminino nel noi le donne, i capelli, ok? La femminilità della donna. Però quando queste si convertivano al Signore, quando le prostitute dell'epoca della Chiesa di Corinzi, quando c'era l'Apostolo Paolo, quando queste prostitute sacerdotesse si convertivano al Signore con la testa rassata, per l'Apostolo Paolo evitare scandali dentro della Chiesa, che ha fatto l'Apostolo Paolo? Ha detto che la donna doveva usare il velo in testa. Ma quale donna? Quelle ex prostitute che si avevano rassati la testa allo zero, come dico io, lo zero, niente, è calva proprio, per evitare scandalo dentro la chiesa, perché ci sono tante persone che si scandalizzano per niente.
quando una cristiana vedeva questa qua che entrava in chiesa, che diceva che si era convertita e stava con la testa rasata, era un scandalo per la cristiana. Però la cristiana già sa che quella lì non era cristiana e si è convertita a Cristo, poteva sopportare questa cosa, no, subito a criticare, guarda, guarda. Allora l'Apostolo Paolo, per evitare tanto scandalo dentro la Chiesa, che si scandalizzano per niente, l'Apostolo Paolo ha detto, allora facciamo così, la donna nuova convertita. Qua la Bibbia non dice la donna nuova convertita, parla della donna, ok? Però se noi analizziamo l'epoca e il perché l'Apostolo Paolo ha detto così, capiamo subito il perché, ok? Allora l'Apostolo Paolo ha detto, la donna che viene dal mondo con la testa rasata, sappiamo che è una ex prostituta, ha accettato a Gesù Cristo, come lei non ha capelli, mi sembra che in quell'epoca, non so, in quel postolino si usavano le parrucche nelle station, allora lui ha detto usate un velo, e così mentre crescono la chioma dei capelli, nel frattempo usate il velo. Quelle donne erano troppo prepotenti, erano delle donne che non si sottomettevano a nessuno. E l'Apostolo Paolo dice che devono sottomettersi ai mariti, perché quelle donne erano proprio che non si sottomettevano a nessuno. Loro in quel mestiere che avevano, di prostituta, dovevano essere forti. Allora loro si prendevano così, come sai, con certa autorità. Fammi vedere quanto tempo ho. Oh, ok. E con certa autorità queste donne, sai, parlavano male agli uomini, non rispettavano gli uomini, allora l'Apostolo Paolo ha detto, attenzione donne, dovete sottomettervi a vostri mariti. Tanti di loro, quando si convertevano, si sposavano, e volevano continuare, sai, con la malizia di non sottomettersi ai mariti, di parlare male delle donne, comportarsi, avere un atteggiamento, già tu sai, che non rispettavano agli uomini. Allora l'Apostolo Paolo ha detto così, voi dovete sottomettervi ai vostri mariti, voi dovete usare il velo mentre cresce i vostri capelli, la chioma. Allora continuo qui a leggere, l'Apostolo Paolo ha detto così, voi leggete a casa vostra, prima di Corinzi, capitolo 11, versetto 14 fino al 16. Come nuova convertita facevano delle domande anche mentre si svolgeva il sermone, l'insegnamento dentro la chiesa. Tanto la chiesa di Corinzi come la chiesa di Efeso, l'Apostolo Paolo ha dovuto dire la stessa cosa del velo e ha dovuto dire che la donna doveva stare zitta nell'assemblea del Signore, che lui non le permetteva alle donne parlare. Vediamo il perché l'Apostolo Paolo ha detto così solo alle donne di Corinzi e alle donne di Efeso. Allora, quelle di Efeso, che erano sacerdotesse, avevano come una certa influenza della cultura greca e la cultura romana, queste persone di Efeso. Voi sapete che l'impero romano e l'impero greco hanno governato quelle zone lì. Allora, l'Apostolo Paolo aveva vietato alle donne dei Corinzi di non parlare in chiesa né insegnare, perché una donna che non studia la parola e se la passa domandando, interrompendo sempre, come può insegnare agli altri?
e potete dire anche voi, non possono insegnare a nessuno, perché prima di uno, già sia uomo, donna, giovane, maschio o femmina, qualsiasi che vuole svolgere un mestiere, sia religioso o no, deve prima sedersi e studiare, sì o no? Ok. Dopo che è una persona che già ce la fa, che sa che cosa va a fare, dire, allora può svolgere questo, sì o no? Questo mestiere che vuole. Anche nella chiesa di Efeso ha avuto lo stesso il pastore Timoteo per le donne di Efeso, dove lui pastoreava. L'apostolo Paolo ha inviato a Timoteo a pastoreare la chiesa di Efeso. L'apostolo Paolo ha messo certi tipi di ordine alla donna per motivi culturali, ok? Noi sappiamo che la parola di Dio ha dei principi universali e anche principi circostanziali. Cioè, in quel momento lì, per esempio, principio universale, ognuno deve credere in Gesù Cristo per essere salvo. Amen. Questo è per tutto il mondo. Però ci sono, come ho detto all'inizio, ci sono dei momenti che l'Apostolo Paolo ha dovuto correggere certe cose, certe circostanze che succedevano in tale chiesa, e a tale chiesa lui doveva dire così, cos'ha. Però non vuol dire che questo è per tutta la chiesa del Signore. Allora, le donne di Corinzi dovevano usare il velo, quale? Quelle che avevano la testa rasata perché erano prostitute, ok? E quando si convertivano non potevano andare con questa testa così perché era un scandalo dentro la chiesa. Allora l'Apostolo Paolo ha detto a queste donne mettetevi il velo, ok? E quella di Efeso erano delle donne prepotenti, erano delle donne che non si sottomettevano a nessuno, erano delle donne che le avevano insegnato che è stata Eva a essere creata prima e dopo Adamo. Perciò l'Apostolo Paolo dice, prima è stato creato Adamo e dopo Eva. Ok? Abbiamo capito un po'. E quelle donne non si sottomettevano a nessuno. L'Apostolo Paolo diceva dovete sottomettervi ai vostri mariti. Perché l'Apostolo Paolo le dice a questa chiesa di Efeso che la donna deve stare in silenzio, che si voleva imparare qualcosa, zitta, deve ascoltare, se no vai a casa e chiede a tuo marito. Ok, ricordatevi che nella chiesa primitiva i locali del culto non erano come i nostri, con microfono, megafoni, strumenti musicali. Erano delle sinagoghe che utilizzavano. Allora le donne con i bambini non potevano stare nell'assemblea, ok? Con i bambini minori di 12 anni. Dovevano stare nel piano superiore o dovevano stare a una certa distanza, non potevano sedersi insieme ai loro mariti. E come stavano a certa distanza, le donne, sempre che è stato in una o due occasioni, non credo che sempre, mi immagino che loro che chiedevano ai loro mariti, senti un po', dimmi che cosa ha detto l'apostolo, che cosa ha detto l'insegnante, no, non ho sentito bene, spiegamele. Chiedevano in mezzo del culto, dell'insegnamento, opinioni ai loro mariti. E questo lo hanno rivolto all'Apostolo Paolo e lui ha detto in quel momento, in quella circostanza, questo principio circostanziale, ha detto la donna stia zitta. Io mi immagino che se erano i giovani che stavano parlando, anche lì l'Apostolo Paolo poteva dire
e i giovani zitti. Non le permetto ai giovani insegnare perché devono stare zitti, devono imparare.